Musica O male a scoprire dove si trova Nostra sorella Comunque la prossima missione Si trova proprio Qua davanti a noi Eccoci arrivati Che tra l'altro io Credo che siamo vicini al finale Non ne sono sicuro Anche perché come ho detto io Mi ricordo veramente poco del gioco Ma penso che ormai Ci siamo Siamo lì vicini Oh ma guarda C'è uno di quei cosi qua contaminati Beccatelo Ah ancora poco aspetta No All'altra parte Beccati questo Ecco fatto Addio al mutante supremo Comunque basta perderci minchiate Possiamo proseguire Salva dana Dall'alveare Beh penso proprio che quel carro armato Farà il caso nostro E addio all'elicottero Allora cosa dobbiamo fare noi Di preciso No Uh no Non volevo colpirlo In questo momento io Sono un soldato Aspetta Aspetta No Dove è andato E sono l'unico soldato che fa pugni con i nemici Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Beccati questo Stupidi Nemici Mi spacco la faccia a tutti Tanto finchè sono questi qua piccoli A noi cambia Relativamente poco eh Però Finchè loro Non si fanno domande Non vedo perchè dovrei fargli le fare io Vieni qua Ecco fatto Io ogni tanto Tiro un calcio Se qualcuno si avvicina Lo meniamo Io resto qua Poi Chi si è visto Si è visto Tanto in teoria Sto carro armato è ben È talmente ben messo Che non serve neanche che lo difendo Quindi Voglio dire Ecco Forse qua No Colpito il carro armato Ecco Qualcuno ha colpito Il gigantone Dai colpiscilo Ecco fatto Colpito Distrutto Affondato Complimenti Bel colpo No Il motherfucker Aspetta No Arrivo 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 Non scappare Ecco io devo rimanere qua sopra Nessuno Aia che male Nessuno deve fare domande sul perchè io Combatto a pugni O a calci Dipende un po' Dal momento in cui mi beccano Minchia che male Ecco fatto Sprigati Sprigati Prima che se ne vada Che ce n'è uno dietro Corrigli Beccati questo No Mi ha Mi ha intercettato Una macchina volante A caso Spezzo la schiena Sono l'unico soldato Che è rimasto in Che è rimasto in vita Solo per Per mettere al sicuro Un carro armato Grandissimi Tutti gli altri soldati Comunque E nessuno si fa domande In tutto ciò Perchè quel soldato È da solo Non ha un fucile Però è bravissimo Guarda che calci Che tira Dai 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 Colpiamo Sto cacchio di muro Io rimango Fermo qui No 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 Non fare cacate Beccati Dove è andato Ah devo uccidere Devo uccidere il gigantone qui Ecco fatto Puttana Che male Ma che devo fare Tutto io Merda Ok E questo è andato Non ho capito Cosa devo fare Aspetta un secondo Ripulisci la zona Dagli infetti Indicati Eh Aia Ma nella schiena E che io non mi posso Trasformare Ora Aspetta Aspetta Non so che Dove cacchio L'ha lanciata Ascolta Ecco fatto Ecco fatto Colpito il nemico Sbagliato Colpito Quello giusto Io sto facendo Io sto facendo Tutto a calci volanti Non vorrei dirlo Colpito Il nemico Cosa sta facendo Questo Per puro caso Ho trovato Un fucile E anche Un lanciarazzi Che utilizzerò Subito Su di lui Oh E con questo Abbiamo vinto Finalmente Ma ce n'è ancora uno Ma porca di quella Puttana Ma è il cacciatore Quando è apparso Cioè in teoria Quello lo dovrei combattere Trasformato Penso che sarebbe La soluzione Più pratica E Veloce Dove è andato Eccolo Preso in pieno Dai Levatevi Dalle scatole Devo ucciderlo A calci Questo Becca di questo E' l'unica cosa Che posso fare Al momento Sperando che Non mi abbiano Sgamato Devo mangiare Qualcuno Devo mangiare Qualcuno Definita Uff Che culo Mamma mia Aiuto Dai Vieni qua Beccatela in faccia Uff Sperando che sia morto No No Ce l'avevamo fatta Dovevo fuggire Adesso Dovevo fuggire No Devo rifarmela tutta Da capo No però Dannazione Sai cosa A questo giro Andiamo Se riusciamo Prende subito Il lanciarazzi Gli spariamo Nella schiena A quelli che vediamo E a quello lì Grosso Ci trasformiamo Perché Non ho voglia Di rifarmela Nuovamente La velocità Che abbiamo messo Adesso Ma c'è un tizio Della trama Degli intrighi Ma non ho tempo Vabbè tanto Stanno seguendo Me ne ha Vabbè sai cosa Tizio della trama Degli intrighi Vieni qui Consumiamolo Già che ci siamo Scusami Però il filmato Lo saltiamo Mi dispiace Ma io vado Quanti danni Sta prendendo Quanto danno Sta prendendo Ma mi sono allontanato Un minuto Beccalo Se Voi non volete usare L'Ice Strike Lo userò io Troppa gente Preso Preso Ce n'è ancora uno Che ovviamente Sta colpendo Il carro armato E io avrò preso Sicuramente Il carro armato Perché I missili Sono stronzi Aia che male Ancora Ancora Ecco fatto Sto nemico Non l'hanno proprio Calibrato A livello di danno Ecco fatto Porca puttana Ecco Ora dobbiamo Occuparci Del gigante Colossale Eccolo qua Eccolo qua Allora A sto giro Ci trasformiamo Corazza E Eeeh Pugno martello Anzi Anzi usiamo La lama suprema Niente Devo curarmi Di nuovo Tra l'altro Wow Lancia razzi Out of nowhere Vieni qua Oh E finalmente È andato Madonna mia Vieni Vieni qua Allora Cambiamoci di aspetto Appena riusciamo Ecco fatto Ci abbiamo anche Un lancio a razzing Vai Colpisci E io che Appaglio nella Cazzin pure Questa è stata Difficile Questa è stata Abbastanza Difficilotta Non voglio Negarlo Ancora uno E speriamo Però Scusami Non volevo Colpirti Aspetta che io Mi recupero Ecco le sfere Eh va a culo Però eh Speriamo che La prossima Sia l'ultima Io intanto Continuo A starci Sopra È però Anche due Mi serve Mi serve Un altro Lanciarazzi Ancora Ma Tu te la devi prendere Con Me Capito Io Io ti continuo A colpire Da dietro La schiena Perché te lo meriti E anche perché Non voglio Rifarmi Sta parte Tanto sicuro Sicuro Adesso Questo carro Armato Esplode Non ho più Ecco Beccatelo Vieni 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 Ok Aia Venite tutti qua Perfetto Con l'ultimo Spruzzino Di energia Che era rimasto Sperando Di non aver Preso Il carro Armato E nessuno Fa domande Nessuno Ha fatto domande Ecco il cazzo Porca Troia Che male Ma dai Avevo preso La macchina E quando mai Ti sbagli Porca Puttana Subito Sono andati Sul carro Armato Quello sta Per esplodere Vai via Da lì Vietali Tutti e due Dai Preso in pieno E ora Sei pure morto Anche tu Sei crepato Porca Puttana Liberarsi Di sti Cosi Non è Facile Vai Carro armato Tiralo Giù No I tentacoloni Di merda No No Ti prego Non distruggere Sto Sto carro Armato Ti prego Attacca Prima che Esplodi Ci penso Io Ci penso Io Finalmente Mamma mia Meno male Che eravamo Qua vicini Eccolo là L'ultimo posto Dove dobbiamo Andare Apriti un varco Nel nucleo Ma È esatto Non vedo C'è troppo rosso Ah ma io Ho dei missili Normali E i missili Anti Anticristo Proprio Porca Troia Stupidi Tentacoloni Ma è che Ah ok L'elicottero Che mi stava seguendo È andato Preso in pieno Sbrigati Prima che ti esplode Sto Sto macinino Mamma mia Sbrigati È andato Il nemico grosso Preso in pieno Dai che ci sono Danacon Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Non ti preoccupare Onision è qui Onision è qui Onision è qui Sto arrivando Non ti preoccupare Non ti preoccupare Non ti preoccupare Autore dei sorrisi